La Keychron V1 Max con manopola è una tastiera meccanica wireless che offre un'esperienza di digitazione personalizzabile e confortevole, grazie al suo design compatto e al layout al 75%. Dotata di connessione Wi-Fi a 2,4 GHz e Bluetooth 5.1, la tastiera assicura un multitasking fluido tra diversi dispositivi come computer, telefono e tablet. Il design a montaggio a guarnizione e la piastra in policarbonato riducono la risonanza acustica, rendendo la digitazione più morbida e silenziosa. Grazie al supporto QMCAC e VIA, ogni tasto può essere programmato e rimappato facilmente, offrendo possibilità infinite per personalizzare la tastiera secondo le proprie esigenze. Le prese hot swappable permettono di cambiare gli interruttori senza necessità di saldatura, supportando interruttori meccanici MX a 3 e 5 pin. La tastiera è dotata di retroilluminazione LED RGB rivolta a sud e che aggiunge un tocco di stile, migliora la visibilità ambiente in poco illuminati.